Amen. Amen. Nous allons prier encore. Pregheremo ancora. Nous voulons te dire merci notre Dieu pour cette occasion. Tu as bien voulu nous accorder. Vogliamo ringraziarti, Signore, per l'occasione data a noi. Nous savons que tu nous as menés dans ces lieux pour nous parler, Sappiamo nous che ci ha portato orienter, qui per parlarci, orientarci, pour nous donner des choses sérieuses, per darci cose serie, car tu as besoin de chrétiens consacrés, perché ha bisogno di cristiani consacrati, des chrétiens préparés pour un avenir de gloire. cristiani preparati per un futuro di gloria. Seigneur, nous avons besoin de ta connaissance. Signore, abbiamo bisogno della tua conoscenza. Révèle-nous ta parole. Rivelaci la tua parola. Enseigne-nous Insegnaci pour ta sainte gloire. per la tua sola gloria. Au nom de Jésus. Nel nome di Gesù. Amen. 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 Acclamons plus fort encore le Seigneur, le gloire, le Dieu, le Dieu. Amen. Depuis l'Opit, on va sur la consécration Da ieri abbiamo parlato dell'argomento della consacrazione, ou l'avantage d'une vie consacrée. ovvero il vantaggio di avere una vita consacrata. Nous avons expliqué beaucoup de choses sur la consécration Abbiamo parlato di tante cose sulla consacrazione, et la consécration dans la pensée de la Bible. la consacrazione secondo il pensiero biblico. Nous avons étudié la vie d'un serviteur de Dieu, Paul. Abbiamo studiato la vita di uno servo di Dio chiamato Paolo. Plusieurs fois, tout le monde a dit l'apôtre Paul, il était en train de se donner dans l'œuvre de Dieu. Abbiamo visto come lui si è donato, offerto per l'opera di Dio. Et il a même dit que même sa propre vie, et ça a une importance à cause de E ha anche l'évangile. giunto per dire che per via del Vangelo la sua vita non aveva nessuna importanza. Ce qui m'a commis qu'on négligeait, comme on a vu ça na valeur Se qualcuno pour la giunge parole, a vedere la sua vita senza valore per vantaggio della parola, et je l'ai sabiso que azalaki mutu pambate, questo ci fa vedere che era un uomo di valore nella fede. azalaki mutu moko sérieux avec Dieu. Era serio con il suo Dio. Et c'est pourquoi même parmi les apôtres, E così anche fra gli apostoli, namba eba Joachim appelle enfin l'apôtre Paul anche coloro che hanno ricevuto la conversione prima, la chiamata sur prima le di Paolo, terrain. sul campo Il dell'evangelizzazione. a trop travaillé au-delà même Yabaebaya qui a failli. Ha lavorato al di là di apostoli che erano convertiti prima. C'est pour vous dire que la consécration ne dépend pas de la date d'arrivée, les années que vous avez fait dans le Seigneur. Quindi, per dire la consacrazione non dipende da quanti anni siete nel Signore. Moto musako yuko bongo la mutema sikame nenga dispose muteme pa nzambe. Nzambe akuti la disponibilité et amemie na ministère à développement pe asaili ba grande Qualcuno può chose. essere da poco convertito, ma il Signore guarda la conversione del suo cuore e il Signore può agire potentemente per usarlo nella sua opera. C'est pourquoi moko ya mission ya Jean-Baptiste tant bazali kopesa message pa ya tata na ye Zacharie. E così anche quando c'era la missione per Giovanni Battista e il messaggio da suo padre Zaccaria, Balobi a préparer le cœur, à disposer le cœur pour le Seigneur, le cœur de peuple pour le Seigneur. e il messaggio era che lui avrebbe disposto i cuori delle anime del popolo per il Signore. C'est-à-dire avant l'arrivée à Jean-Baptiste, Quindi prima dell'arrivo di Giovanni Battista, mitema ya bato ezalaki na position oyo nzambe aurait kosalela ngo te. le anime, i cuori delle persone non erano disposti per l'opera del Signore. Jean-Baptiste aye na un E message Giovanni Battista venne con un oyo messaggio ekoki kopermettre au Seigneur ya koutiliser bato puissamment. e che ha permesso al Signore di usare il popolo, le anime potentemente. Et nous avons dit qu'aujourd'hui l'église a besoin de chrétiens consacrés. E abbiamo detto che oggi la Chiesa ha bisogno di cristiani consacrati. Même nous les pasteurs, tous a besoin de pasteurs consacrés, des apôtres consacrés, les prophètes consacrés, les bishops consacrés. Anche noi che siamo ministri di Dio, pastori, apostoli, dobbiamo essere consacrati per Dio. Donc notre consécration Quindi la nostra consacrazione est ça un message pour l'entourage. è un messaggio per tutto l'ambiente. Et nous avons dit même la consécration, Abbiamo detto anche che la consacrazione c'est un grand besoin de nos églises è d'aujourd'hui. un bisogno primordiale per la Chiesa di oggi.
baeglise tondi na bascandale. Le chiese sono piene di scandali. Na milieu ya bapasteur bascandale, na milieu ya baevangeli bascandale. Tozokende scandale sur La scandale. chiesa è piena di scandali in tutti I suoi lati. Moko ya barezo ya bascandale eza parce que toza na bachrétien consacré te. Una delle ragioni in cui scoppiano questi scandali è perché I cristiani non sono consacrati. Moto na moto alingi affabriquer la vie chrétienne na ndenge ye azomonela. Ognuno vuole interpretare un genere di vita cristiana secondo se stesso. Akoza na vie chrétienne nasambelaka na nga me nabundaka na mwasi na nga to na mobali na nga me eya sorta vie chrétienne na ngai. Quindi posso avere la mia vita cristiana e fare anche tutte le cose che voglio a casa. Nazali nasambelaka na nga me nafutaka baliongo ya bato te nzamba yebi eya ndenge nazolukela ye. Posso avere la mia vita cristiana e fare anche dei debiti e comportarmi male da fuori. eza na moto mosusu alobi nasambelaka na nga me elongi na ye nasiporta yango te ana bato atalaka te yakoki kofixe te sorta vie chrétienne ya fabrique. Quindi avere una vita cristiana ma vivere con rancori, con disprezzo delle altre persone. Chacun alingi alakisa système vie chrétienne moko ya sika ye alingi acréer. Quindi adesso vediamo ogni persona che vuole inventare una nuova vita cristiana secondo C'est i suoi comme si modelli. le christianisme ezanga modèle. È come se il cristianismo mancasse di modelli. Non. Apôtre Paul alobaki moto nyonso akomemela bino évangile oyo ekeseni na oyo nga nalobi, c'est-à-dire en dehors de ce qui est écrit. E quindi l'Apostolo Paolo ci mette in guardia su ogni Vangelo che è al di fuori di ciò che lui ha annunciato, ata moto yango awuti likolo, anche se quello viene con ata autorità, bimi na sa mabele, anche se viene da sotto la terra, ata azokomisa mabanga nyonso ya mokili mapa, anche se trasforma le pietre in pane, soki aye na évangile etengama se viene con un Vangelo deviato, aza na place. non a posto. Donc c'est pour vous dire, Questo per dirvi, il est temps è tempo ba chrétien va marcher sur les traces de che Jésus-Christ. I cristiani camminano sulle tracce lasciate da Gesù. Va marcher sur les traces de Jésus-Christ. Camminano sulle tracce lasciate da Gesù. La Bible nous dit dans 1 Jean, La Bibbia ci dice in 1 Giovanni, chapitre 2, capitolo 2, verset 6, al verso 6, verset 6 est très clair dans le passage. Balobi, celui qui dit qu'il demeure en lui doit marcher comme il a marché lui-même. Oya lobi ke nalingi nalanda ye asengeli kotambola lokola ye alingi te. Verset lobi comme il a marché lui-même. C'est-à-dire lui c'est Jésus. la prima lettera di Giovanni, capitolo 2, verso 6, la parola si dice: chi dice di rimanere in lui deve camminare come egli camminò. Celui qui dit qu'il demeure en lui doit marcher comme il a marché lui-même. La Bible ne dit pas que la personne aussi doit créer sa marche. La Bibbia dice che le persone devono creare il loro modo di camminare in modo diverso. Oya lobi na sa chrétien, il faut atambola lokola moto ya fungolaki nzela ya ba chrétien atambolaki. Deve camminare con colui che ha aperto la via del cristianesimo. Balobi te que dois marcher comme tu veux, quand tu veux. Ndeto kwa mwelo makamanzambe, moto soki alingi aye, tango alingi asali, bisiki alingi akei. Quindi non devi camminare secondo la tua volontà, come vediamo gente che fa, che viene e che parla così come vuole. Donc on ne sent pas vraiment cette vie, la direction eza wapi nani azo diriger et bandité. Non si vede veramente la direzione da seguire. Yango la kota makambo ya beskize bandela kaka kota makambo nzambe kaka kota makambo nzambe. Elakisaka genre ba consécration ya bitema bato. Donc bato yango bayaka epa nzambe tango balingi. Donc tena maman la tuni ko nozo susute papa mwana nano abimite la tuni abota magi na ndako. Quindi quando si trovano sempre delle scuse nella vita cristiana per venire ad esempio in chiesa, questi sono simboli della mancanza di consacrazione. Mwana wana bota mi l'hôpital, abimi l'hôpital aye na ndako. Abimaka na ndako ake kilo ake soki ko vaccin. Abimaka e comme dans l'église nano abimite. E quindi sempre trovare scuse per non andare in chiesa. Je dis mais ça c'est on comprend. E quindi io ho detto sì, capisco quando ci sono Kaka scuse. moto ya pesi ye wana bazo yebisa nano abimite mais pona docteur akoki kobima. Tio. Heureusement nzambe pa imano kwa